bene bene ci siamo come solitaria rigide non ci riesco è una meraviglia che sia perfetto a proposito di perfezione guarda la scritta posso davvero lasciarti da solo qui assolutamente sì perché non deve succedere niente in questo cortile che potrebbe succedere è tutto pronto una torta una torta gelato ed è per anna ed è per anna è il momento sì è il momento di cosa allora è sicuro e sai tutto so tutto che non entri nessuno perché non siamo tranquilli e non toccare niente resterò fermo qui io mi faccio qualche giretto qui intorno ti crede un idiota è chiaramente un errore che c'è tutto a posto io non so leggere né sillabare il tuo compleanno è il mio compleanno è il mio compleanno è il mio compleanno e sarà tutto perfetto perché oggi è il tuo giorno e ti sorprenderò e tanto che desideri una festa lo so finalmente l'avrai stai serena perché ora in poi conterai su di me ho già pensato a tutto quanto lo vedrai Quanti regali straordinari che avrai Se vuoi vederli senti lo che ti ho dato Cristof si ha lavato anche se ne ho provato Nessuno vuole come me la tua felicità Ho messo appunto un piano E nessuno al mondo oggi mi fermerà E' giù! Cosa ricorda questo? Pratettiti! E' un po' del sole se lo fitte sei tu Oh, un po' di me! Per chiedere tutto ciò che voglio e anche di più Non so che hai sofferto in passato però Non sei scattato oggi almeno E' giù! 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 La tua salute mi preoccupa di più Adesso andiamo e tu corri a riposare Guarda che il meglio deve accorarti ma Ah! E' giù! Elsa, dovresti andare a lei Non era questo il mio progetto No, grazie, lo prendiamo E' un giorno perfetto e l'ordine E' un giorno per la giornata, la giornata Puoi chiedere tutto ciò che vuoi e anche di più Vogliamo ai problemi Lo voglio anche io Questo giorno sarà bellissimo Lo voglio anche in ultimo Divertirai moltissimo Ci penso io! No, no! Sì! Oh, no, no! Dai, banana, ripien! Andiamo! Adesso saliamo! Elsa, ti arvati di troppo, devi riposare Ci sono i nasi da soffiare C'è le candeline Puoi sognare, progettare Su, su, andiamo Segui quel filo perché io tengo un sacco a te Elsa! Che c'è? Sto bene Sto bene Sto bene Sto bene Meraviglioso Segui quel filo Un filo all'incorso Segui, venti, qualsi, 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 qualsi. Ti porto tanto sole Ammetti che questo è ciò che serve D'accordo Ho il raffreddore Mi dispiace, Anna Volevo regalarti un compleanno perfetto Ma ho rovinato tutto Di nuovo Non hai rovinato niente Adesso ti metto in letto Siamo i campioni del caos Siamo i campioni del caos No, aspetta, aspetta La regina deve succhiare nel più che è or del compleanno Oh, no, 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 no Il più bel regalo del mondo Qual è? Che mi permetti di curarti E giù Venite Sbaglio, scioglio, scioglio, scivolo, neve Piacco, frigo, gradine, ghiacciolo, granello, gelo, granita Lascia perdere Grazie a tutti.